Il grande gioco d'amore di Gökberk YLDRM è esploso in piena luce, e i retroscena fanno tremare il web. Perché Gökberk, che non è riuscito a riconquistare Cemre Arda, è stato improvvisamente visto con Selin Yakulu. Vi do il benvenuto su Segreti Turchi. Prima di entrare nel vivo, iscrivetevi e sostenete il canale. Quello che state per ascoltare è un intreccio che sembra scritto per una serie televisiva, ma con protagonisti reali, emozioni crude e una tensione che non risparmia nessuno. C'è un uomo al centro di tutto, Gökberk YLDRM. Abituato a gesti romantici spettacolari e a scelte istintive, ha sempre portato il cuore ben visibile. Ma sullo sfondo, come un'ombra che decide il ritmo di ogni scena, c'è lei, Cemre Arda. Perché, stando a ciò che filtra da ambienti vicini alla coppia, l'apparente riavvicinamento di Gökberk a Selin Yakulu sarebbe il tassello finale di un piano sussurrato da tempo, un tentativo di ritorno reso improvvisamente impossibile, e un contraccolpo emotivo trasformato in messaggio. Siete pronti a scoprire ogni angolo di questo labirinto? Tutto è cominciato in silenzio. Lontano dai set, concentrato su allenamenti, meditazione e un percorso di equilibrio interiore, Gökberk avrebbe confidato agli amici stretti una frase che suonava come un segnale: alcune porte non si chiudono davvero. Non era una nostalgia superficiale, era il richiamo di una storia rimasta sospesa, la certezza che quel filo con Cemre Arda non si fosse spezzato per sempre. Chi gli è stato vicino giura che quel desiderio di riprovarci è cresciuto lentamente, con il rispetto di chi sa quanto siano delicati i ricordi. Poi sono arrivate le domande, quelle che non si fanno mai direttamente. Attraverso amici comuni, contatto, Gökberk ha provato a capire, c'era qualcuno nella vita di Cemre. Il suo cuore era davvero occupato o, magari, lasciava ancora entrare una possibilità? Soprattutto, come avrebbe reagito all'idea di un ritorno? Tutto con discrezione, senza clamori, come si fa quando si teme di riaprire una ferita. Finché, da quel giro di confidenze, è arrivata la risposta che ha cambiato l'aria. La posizione di Cemre Arda è stata educata ma netta. Sorpresa da quell'eco di passato, avrebbe fatto sapere di non voler tornare indietro. Non un rifiuto crudele, non un colpo inferto con fredda intenzione. Piuttosto un confine stabilito da una donna che ha metabolizzato, custodito i ricordi buoni e scelto la propria direzione. Per Gökberk, però, proprio lì è scattata la crepa. Perché lui in quell'uscio socchiuso aveva creduto davvero. Sentirsi dire che la porta, stavolta, era chiusa del tutto, ha cambiato il passo di ogni cosa. Ed è stato dopo quel momento che un altro nome ha invaso le pagine e i feed, Selin Yakulu. Una mattina, una foto in bianco e nero, sorrisi naturali, un'atmosfera rilassata, ha fatto il giro dei magazine. Gökberk e Selin, insieme nella stessa inquadratura. In un lampo il web si è infiammato, nuovo amore, quando è iniziato, è l'attore che archivia più in fretta. Ma l'onda più potente è stata un'altra, che quella vicinanza con Selin fosse in realtà un messaggio indirizzato a Cemre. Non l'inizio di una fiaba, ma la reazione a un no. I sussurri del dietro le quinte parlano chiaro, per molti. La rapidità con cui tutto è accaduto odora di ripicca emotiva. Persino gli amici più fidati di Gökberk sarebbero rimasti interdetti dalla velocità con cui è comparsa questa confidenza, senza preavvisi, senza il solito percorso in cui lui condivide i sentimenti con i più vicini. E poi c'erano le immagini, non braccate, non rubate, ma quasi esibite. Un dettaglio che ha fatto pensare a una mossa più strategica che sentimentale. Un colpo di scena con spettatore preciso. La domanda che rimbalza, allora, è un'altra. Selin Yakulu sapeva di trovarsi nel mezzo di una tempesta nata altrove? Selin è una figura di peso nel mondo degli influencer, una donna che ha consolidato un profilo forte e indipendente. Uscire accanto a Gökberk, lo sanno tutti, cambia l'orizzonte, accende i riflettori, porta vantaggi e ferite insieme. Eppure, stando a certe fonti, all'inizio non avrebbe compreso che su quella foto si stava costruendo il racconto della love story di vendetta. Forse la frustrazione di Gökberk, il suo umore oscillante e la tentazione di dimostrare qualcosa hanno trascinato anche lei.
Non solo. Il Tam Tam ha iniziato a cucire etichette intorno a Céline, la sostituta di Cemre, lo strumento di una rivalsa. Etichette che lei non vuole e non accetterà mai. Per questo, dicono, il suo team sta tenendo il profilo basso, evitando dichiarazioni impulsive e lasciando che la polvere scenda. Céline non ha bisogno di essere la protagonista involontaria di un braccio di ferro sentimentale, ha un suo seguito, una sua strada. Ma intanto, mentre i passi ufficiali restano misurati, gli sguardi del pubblico leggono e interpretano ogni gesto. E qui si arriva al cuore, Gökberk ha davvero dimenticato Cemre. La loro storia è stata travolgente, commentata, amata da chi l'ha seguita come fosse una favola in prima serata. L'alchimia esplosa davanti alle telecamere e scivolata nella vita reale è ancora incisa nella memoria di milioni di persone. Per molti, tra loro è rimasto un capitolo non concluso. La separazione civile, gli elogi reciproci, la cura nel non ferirsi mai in pubblico, tutto lasciava intravedere che, un giorno, una chance potesse riaccendersi. Per questo l'intenzione di Gökberk di riavvicinarsi non ha sorpreso nessuno. A sorprendere, invece, è stata la fermezza di Cemre. E l'effetto domino su Gökberk. Secondo cronisti e addetti ai lavori, lui oggi è diviso tra due urgenze. Da una parte farsi forza e andare oltre, dall'altra non rassegnarsi all'idea che quella storia finisca davvero. Le foto con Céline, allora, vengono lette come il riflesso di questo conflitto. Forse c'è curiosità vera verso di lei, forse la voglia di un inizio pulito. Ma il tempismo ha il sapore inequivocabile di una deviazione emotiva, un tentativo di anestetizzare la ferita mentre è ancora aperta. E cosa pensa Cemre di tutto questo? Apparentemente è calma. Chi la conosce sa che nelle tempeste conserva una linea esterna composta, ma che dietro quella calma ci sono decisioni solide. Le persone a lei vicine non si sono scandalizzate per le scelte di Gökberk, semmai si sono stupite del modo. Cemre oggi è concentrata su progetti, sceneggiature, campagne, famiglia e serenità. Eppure un dettaglio non è sfuggito, il giorno dopo l'uscita delle foto. Sui suoi social è comparsa un'immagine essenziale, luminosa, con un sorriso appena accennato e una didascalia che non diceva niente e diceva tutto. C'è chi l'ha letta come un segnale, io vado avanti. Ognuno risponde delle proprie mosse. Dove porta, allora, la strada tra Gökberk YLDRM e Céline Iacolu? Nessuno azzarda certezze. C'è chi scommette su un'intesa breve, utile solo a riempire un vuoto emotivo. E c'è chi, al contrario, crede che il carattere deciso e l'autonomia di Céline possano essere un argine benefico per lui. Però su un punto tutti concordano, l'inizio non è nato da fondamenta pure e incontaminate. È partito sotto il segno della reazione, non della costruzione. E relazioni così o evaporano all'improvviso, o sorprendono tutti crescendo proprio dove nessuno le aspettava. In mezzo a questi pronostici, Gökberk cammina su un crinale. Da un lato c'è un amore che pensava di aver salutato ma che in verità non ha mai lasciato davvero, Cemre Arda. Dall'altro, una presenza nuova, attuale, potente nel suo modo di stare nel presente, Céline Iacolu. In mezzo, un uomo che non sa ancora dove posare definitivamente il cuore. Questo racconto accenderà altre voci, porterà nuovi commenti, genererà accuse e difese. Ma una cosa è ormai evidente, il tentativo di Gökberk YLDRM di tornare da Cemre Arda, il suo rifiuto composto e la successiva apparizione con Céline Iacolu sono già il caso sentimentale che incendia il 2025 dello spettacolo. Amore o vendetta, davvero? Forse entrambe le cose, a tratti. Perché la vendetta, quando è solo un riflesso del dolore, dura il tempo di una foto. L'amore, se resiste ai no, o trova un'altra forma o si arrende senza più farsi male. E in questo momento, più che una trama lineare, vediamo una tempesta, l'orgoglio ferito, la voglia di dimostrare di stare bene, la necessità di sentirsi scelti e non solo ricordati. È questa la partita che Gökberk sta giocando, più contro se stesso che contro chiunque altro.
A chi guarda da fuori resta un compito: non confondere i flash con i sentimenti. Perché una foto può raccontare una scena, ma non tutti i motivi che ci hanno portati lì. La verità, quasi sempre, sta nei silenzi tra una notifica e l'altra, in un messaggio mai inviato, in una chiamata rimandata, in un "come stai?" che resta in bozza. E se davvero tra Goldberg e Cemre un capitolo fosse finito, allora vedremo due strade nette. Se, invece, c'è ancora qualcosa che spinge il destino allo stesso tavolo, lo capiremo da dettagli minuscoli, quelli che sfuggono ai comunicati ma non agli sguardi. Intanto, Céline gioca la sua partita più difficile: restare se stessa mentre tutti provano a incastonarla in un triangolo che forse non voleva. Tenere i toni bassi è la sua mossa più intelligente. Perché se la relazione dovesse avere una chance vera, dovrà nascere lontano dal rumore. E se invece è stata solo una parentesi, si chiuderà come è iniziata, con un'immagine che, rivista tra qualche mese, sembrerà appartenere a un'altra epoca. Da qui in avanti, ogni passo conterà il doppio. Perché la prossima mossa, un incontro pubblico, un commento, una scelta di copione, persino una canzone in una storia, verrà letta come una dichiarazione. E forse non è giusto, ma è così che funziona quando l'amore di due persone diventa il romanzo di tutti. L'unica certezza è che il temporale nel cuore di Goldberg non è ancora passato, e nessuna trama, in questo mondo, si chiude davvero finché la pioggia non smette. Grazie per essere stati con noi su Segreti Turchi. Se volete seguire ogni svolta di questa vicenda e ricevere subito i nuovi contenuti, mettete like, iscrivetevi e attivate le notifiche. E ditemi nei commenti, secondo voi, la mossa di Goldberg è stato un gesto d'amore o un atto di vendetta? I messaggi più incisivi li leggerò nel prossimo video. A prestissimo, qui, dove i segreti diventano storie e le storie, inevitabilmente, diventano verità condivise.